Ciao a tutti Sono Worms di Party with Fiesta Dopo circa 40 ore di gioco Il mio Lucio si merita un'arma d'oro Quindi vediamo se riusciamo a prenderla Dovrebbero mancarmi circa 10 battaglie Un'alcina di battaglie Si prendono 10 punti ad ogni battaglia se non sbaglio più o meno Ora siamo su Route 66 Per ora la difesa sta andando abbastanza bene Dovremmo riuscire a vincerla questa partita Parole famose Per ora stiamo riuscendo A mantenere il carico all'inizio Quindi dovrebbe andare abbastanza bene Se adesso il nostro Ryanart non morisse Cosa che ha appena fatto Ottimo Attenzione Prima vittoria Vediamo se mi dice quanti punti mi mancano Si va bene 5 e 3 4.000 cure fornite Allora vediamo un po' Siamo a 2922 Quindi circa 8 battaglie Più o meno Circa sono 10 punti a battaglia Poi penso che dipenda da Come combatti E siamo a Divio E dopo aver vinto un paio di battaglie Ovviamente ne dovevamo perdere una Quindi c'è una simmetria fastidiosissima Con queste sue torrette Vabbè la perderemo Voglio distruggere le torrette Dio santo Che fastidio Muori Poi ovviamente Se nessuno mi aiuta E' ancora più difficile vincere Non penso che Abbiamo più speranze Appunto Appicicchia Non mi manca tanto Su Vediamo Intanto che aspettiamo la partita Galleria Eroi Ecco il mio belluscio Guardate che bella Questa pistola dorata 2955 punti Ci siamo quasi Ce ne vogliono 3000 Ogni tanto fa Un lucchichio Per far capire Che è un'arma d'oro Mi piace un sacco Almeno la gente Che sto curando Fa uccisioni E' già qualcosa Che bello Quando sei indeciso Se curare Diva O uccidere gli altri E non colpisci Né uno Né l'altro Do un po' Di pure Zaria No caro luscio Non puoi fregarmi Con questi trucchetti Come Correre nel pozzo Meglio che mi stiate Alla larga Ci sono qua io Gente Allora Siamo a buon punto Però se adesso Riuscissimo a raggrupparci Sarebbe meglio Invece che andare Ognuno per conto suo Venite qui Io mi metto qui E aspetto che arrivi la gente Venite qui Ecco E poi mi uccide Un roadog Così ci faceva Un roadog Selvatico Nelle retrovie Non lo so Ma Almeno adesso Siamo un minimo Raggruppati Andiamo Conquistiamo L'obiettivo Che abbiamo vinto Su Ce la possiamo fare Ottimo Ottimo C'è due uccisioni Per noi Dai che ce la facciamo Ma c'è Oh mio dio C'è ancora Quel roadog Dietro Nelle retrovie Attiro la vostra attenzione Uccidete quel ciccione Quello lì A cui sto sparando Nostro roadog Prendilo Bravissimo Ottimo Proprio Quello Che volevo Partita Conclusa Vittoria Vediamo Quanti punti Ci mancano Vediamo 2965 Allora Adesso Vi faccio vedere Una cosa Che mi piace Un sacco Fare Allora Io mi metto A correre qua E nessuno Riesce a colpirmi Perché sono Troppo in alto Poi se vado Troppo in alto Non arriva La mia aura Curativa E la velocità Però mi diverto Comunque un sacco A farlo Prendi un po' Di cure Diva Poi se qualcuno Per caso Ha bisogno Da qui in alto Salto E faccia la mia Ultimate Ci sono qua io Gente Non so perché Ma mi diverto Un sacco Fare questa cosa Allora Manca poco Manca poco Manca poco Ottimo Due draghi giganti Dobbiamo uccidere Ancora un paio Di persone Per arrivare Alla vittoria Conquista in corso Squadra nemica Annientata Addirittura E vai così Fammi vedere I punti Sì va bene Vittoria Ok Vittoria Va bene Play of the game Di Torbjorn Sarà un play of the game Divertentissimo E infatti è lui Ah no Ma scende Scende E uccide Le persone a mano Ok Meglio di niente Bravo Questo Torbjorn Potremmo Esserci Quasi Forse È l'ultima Battaglia Che dobbiamo fare Ci metto Un sacco A far vedere I puntecci Potresti Farmelo Vedere Prima Tipo Appena è finita Farmi vedere Quanti punti ho Oh 3008 Perfetto Perfetto Possiamo Comprare La nostra Arma D'oro Andiamola subito A vedere Allora Gallerie Eroi Lucio Eccolo qua 3008 Punti Ce ne servono 3000 Perfetto Possiamo Comprarla Vediamo È viola Però Ma posso Posso Prenderlo Giusto Vediamo Sblocca Sì Ok Confermo L'acquisto Per 3000 Punti Competitivi Eccola Usiamola Vediamo Vediamo Gli sta Addosso Dove Posso Andare Pose Vittoriose Eccola Qua Poi Sta anche Bene Con Dei dettagli Gialli Sul vestito Mi piace Un sacco Adesso Dobbiamo Comprare Un highlight In cui Si veda La pistola Dorata Questo si vede Però è un po' Nelle retrovie Ecco Qua te la Te la mette Proprio davanti Alla faccia Però c'è un po' Di giallino Tutto intorno Magari non si capisce Bene che è dorata Vediamo Perché qui compare Nella parte a sinistra Play of the game E quindi non si vede Tanto Non lo so No dai È meglio L'altra Vabbè Tanto posso Pernone Tutti e due Prenderò Questa Va bene Per Per questo video È tutto Avete assistito All'acquisto Della mia Bellissima Arma dorata Se il video Vi è piaciuto Mettete mi piace E iscrivetevi Per altri Contenuti simili Ciao a tutti